Italia Slow Tour, un giro per l'Italia minore. Vabbè, Tomo, l'ho detto prima io. l'hai detto prima tu, ma io voglio dire una C'è cosa molto sempre un ma. importante, sì, ed è questa. Io in giro per il mondo mi sono fatta tante domande, avevo tanti interrogativi. Ho visto cose strane e che insomma abbastanza inspiegabili ad Angkor Wat, ho visto cose in Giappone, ho visto cose sulle Ande, ho visto cose strane in Patagonia, ho visto cose che non mi sono stata capace di spiegare in Brasile, un po' dappertutto, anche in Australia. E la risposta l'ho trovata in Italia. Dove esattamente? In questo viaggio che facciamo fra il Circeo ed Alatri ci sono cose che ci possono spiegare molto del nostro passato, che non è soltanto romani e non è neanche solo etruschi. Siamo qualcosa di più veramente incredibile. Comunque in questo viaggio, tutto vero, però c'è anche qualcosa di più. C'è stata la gioia, il divertimento di pagaiare sul lago di Paola. Non hai solo pagaiato, hai anche mangiato. Prima ho pagaiato, poi ho mangiato. No? Prima hai mangiato, poi hai pagaiato. Beh, forse ho mangiato prima e dopo aver pagaiato. No, aspetta, non hai pagaiato perché avevi mangiato troppo. Vero, non ho pagaiato? Secondo me non hai pagaiato. Boh, vabbè. Guardate e sappiatecelo dire. Questa è una piccola area recintata, ma la necropoli, solo questa necropoli si estende per tantissimi ettari. Noi qui sono 15 ettari circa, però tutta la collina è piena di tombe. Tombe importanti perché ne abbiamo viste a Populonia, ma queste sono molto monumentali, molto importanti. I commerci avvenivano via mare grazie al collegamento col grande porto di Pirgi, qui vicino. Era un porto e una città enorme questa di Pirgi, perché una città come Cerveteri era una metropoli dell'antica Etruria. Cerveteri nel VI secolo aveva lo stesso numero di abitanti d'Atene. Poi non c'era solo sta necropoli qua. Questa è stata riconosciuta come patrimonio dell'UNESCO proprio perché l'importanza del lavoro fatto a livello architettonico. Infatti le tombe riproducono al loro interno le abitazioni civili etrusche, così come dovevano essere le case della grande città che però sono andate perdute. IV secolo a.C. Una tomba ipogea, la tomba dei rilievi. C'è un vetro che impedisce al caldo di entrare, bisogna essere veloci e entrare velocemente. Bellissima. La famosa tomba ipogea dei rilievi apparteneva alla potente famiglia dei Matuna, come indica l'iscrizione trovata al suo interno. La cosa meravigliosa è che in rilievo sulle pareti sono rappresentati tutti gli oggetti di uso comune, un mestolo, le pinze, persino gli animali domestici. E poi uno zainetto per accompagnare il viaggio. I nostri ospiti sono tutti a dormire nelle loro clinai, cioè nei loro letti conviviali che qui sono addirittura matrimoniali. Una nicchia destinata alla sepoltura della moglie e del marito. È bellissimo perché ci sono dei fregi legati all'idea di Cerbero, del cane a tre teste. E sopra la panca ci sono i sandali della defunta che sono stati lasciati lì prima che lei salisse nel letto. È una tomba unica. Bellissimo. Percorriamo adesso tutto il percorso dell'acquedotto di Cerveteri e si vanno alle Feriere, che sarebbe le Valle della Mola. Luigi ha promesso di portarci nel luogo in cui Enea, secondo la leggenda, ricevette lo scudo dalla dea Venere, sua madre. Nell'Eneide si parla di un bosco sacro a Silvano. Si fa riferimento molto probabilmente a Montabadone perché si parla vicino al fosso Macino. No. Che tutti gli archeologi. Perché? Io guarda, oggi lasciamo No, lo sai perché? Perché? Vabbè, ci porti dove Voglio vuole dire, lei. perché praticamente ci porti dove vuole i cimiteri erano questi. Non c'entra niente i cimiteri con l'accampamento delle Ho capito, ma mica veniva accampamento sui cimiteri, Ma no. veniva fatto sulle abitazioni. Ma certo. Potevano scegliere un posto prima delle abitazioni o dopo. Ma Enea, il momento in cui è precedente alle necropoli etrusche, quindi non è che c'era la necropoli di Montabadone come la conosci te. No, Vabbè, vabbè, comunque però fa niente. comunque. Insomma, Enea è venuto qua. Vediamo dove potrebbe aver messo il suo accampamento. Tocca inventarselo. No, sì. il posizionamento. Sì,
Luigi è un buttero e questi sono i suoi compagni. Il sentiero che percorriamo è pieno di ostacoli, ma Luigi non lo ferma nessuno. Luigi è un buttero doc. No, aspetta, non fate il casino. Oh, aspetta! Oh! Signor, ma che te aspettavo? Da passai! Andiamo, no! I butteri che ci accompagnano sono gente rude, che si compiace di quella che chiamano l'ignoranza del buttero. Questa è un'era proprio di ignoranza, butteri. È l'ignoranza del buttero, mi ha detto lui. La signora che fa, sale o viene a piedi? Vado a piedi. Vado a piedi. Oh! Mi bagno i piedi. Vedi che vero dialetto dice come sono ciaccato il dito. Signora, venga avanti che si bagno i piedi, se non la puzza. Signora, la scarpa del buttero, mettendola sull'acqua col grasso, guarda, guarda. Signora, Ma signora, oh, E mi fatte sta tu- bagando i piedi! fatte le scarpe fatte bene, Eh! ma che gli fa? Sono provata, provatissima. Vorrei essere un etrusco morto nella sua tomba, tranquillo, contento. Bella sta strada, eh? La strada da fare a piedi, bellissima, a cavallo, in bicicletta. La strada di Enea. Eccola, questa è la location perfetta per la scena che dobbiamo girare. Che me devo vestire d'Enea? E tu da... A Venere. Ah madre, mi devi proteggere, mi devi fare un'arma che devo sconfiggere tutti qua. Ah, figlio, tu marò. Te faccio uno scudo che non te si può ammazzare. Ma come parlate? In etrusco butterato? Come avrà comunicato Enea e tutti i profughi che lui si è portato via da Troia con le popolazioni che ha incontrato qui? Col pugnale. Facendo la guerra. E non è che magari questi parlavano una lingua che era abbastanza simile alla sua? Visto che avevano la stessa origine, se fosse così, forse hanno comunicato, sono riusciti a parlarsi. E che te sei, Enea? E chi sei? Io sono figlio perché Enea è mio fratello. No, aspetta, è il figlio di Anchise, È il compare Giovanni Anchise. la moglie. Sì, è la cugina della Missia. Ah, allora siamo parenti. Sì, è un po' alla lontana, però sì. Ah, e si sono capiti. E Enea ha detto, va bene, sono arrivato nel posto giusto, fondo Roma. Intanto Nicola si cala nel ruolo di Enea, che venne qui a porre il suo campamento, come dice Virgilio, e qui ricevette da Venere uno scudo invincibile, un po' come il mantello di Harry Potter. Stiamo circumnavigando il promontorio del Circeo. Dario di San Felice Circeo, autoctono, dico bene? Tu conosci perfettamente il Circeo. Sì, diciamo che lo conosco. Allora ecco, descriviamolo. Qua all'inizio diciamo siamo la parte sud, no? Sì, la parte bassa, quindi il porto, uno sfondo del centro storico, lì in alto. Poi sopra la montagna. Poi sopra la guarda. montagna. Uno che volesse farsi insomma la circumnavigazione del Circeo. Sì. Che attrazioni ha la costa? Beh, le varie grotte naturali comunque, ognuna con accesso sia da terra che da mare, le vecchie torri. E da Torre Paola in poi verso nord c'è tutta la grande, bellissima spiaggia Il litorale. che cioè porta a tutto- Sabaudia. Sì, il litorale che da Sabaudia passa per Latina, poi Anzio, Nettuno, fino a Roma e via dicendo. Guarda com'è bello qua, che qua è proprio selvaggio. Meno male.
A un certo punto il Circeo si selvatichisce e diventa una montagna davvero così come si doveva presentare a Ulisse, anche a Giasone. Quello è il picco di Circe, la parte più alta del promontorio, circa 540 metri sul livello del mare. Picco di Circe è il naso. Il naso, sì, sì. Ma il profilo è di Circe o di Mussolini? Ma no, lui aveva il mento sporgente, Sì. la maga aveva il nasino alla francese. Comunque lo so bene che hai voluto venire qui al Circeo perché è una tappa fondamentale del tuo viaggio storico sulle tracce dei popoli del mare e delle loro testimonianze. E là sopra, dove adesso ci sono tutte le antenne della radio, della televisione e tutto il resto, là sopra ci sono le mura megalitiche del Circeo. Una volta, quando Ulisse è venuto qui, allora il Circeo era un'isola, era l'isola di Ea. E perché era un'isola? Perché il mare la circondava, poi si è ritirato formando una palude, la palude pontina. Adesso sbarchiamo. A terra! Che bello però! La cosa bella è che andando in questo modo lento con la barca, eccetera, il mondo diventa più grande. Adesso noi siamo sbarcati qui e siamo sbarcati in un luogo, in un posto, altrimenti no, se vai per l'autostrada ci sono i caselli, un'altra cosa. Un'altra cosa, sicuramente. Dimmi una cosa, era un porto antico questo o è stato fatto ex nove? Negli anni 50 è stato. E non c'è mai stato un approdo nell'antichità? Sì, ma non qui, a circa 1 miglio da qui c'era un porto romano, sì. Stazione a Turres, che era l'imbocco del canale romano che portava alla città di Lugullo, dove c'erano fino a 1500 navi la volta. Ho capito, stai cercando conferme alla tua tesi secondo cui il Circeo anticamente era un'isola circondata da canali navigabili. Dove le barche entravano dalla parte di sud e arrivavano fino alla parte nord perché non si poteva attraversare, ai romani portava male attraversare le onde tempestose di Capo Circeo. Da qui vedi tutto, guarda, il Circeo, la vegetazione, il parco e qua dentro a San Felice il vecchio convento. Più avanti lì della torre c'era un canale che era navigabile e che permetteva di passare da questo lato del mare all'altro lato di Torre Paola, quindi sì, risparmiando tutta, come possiamo dire, la circunnavigazione, no, di tutto quanto il promontorio, ed era una cosa molto importante. Bellissimo però, ci possiamo rendere conto di perché tutto qua attorno sorgevano queste grandi fortificazioni. Non mi dire, adesso vuoi andare a rivedere le mura megalitiche del Circeo. Sulle rotte dei popoli del mare siamo arrivati qui al Circeo, davanti alle mura megalitiche poligonali di questo promontorio meraviglioso che si affaccia sul Tirreno. A questo punto potrebbe non essere più un mistero la presenza di una popolazione che costruiva mura megalitiche, poligonali, ciclopiche, che costruiva porti, che aveva grandi commerci e che non aveva sicuramente una grande struttura culturale. Il Circeo come l'Argentario, cioè un promontorio adatto a proteggere un porto e un insediamento di antichi navigatori. Se andiamo nel periodo delle mura megalitiche, noi avevamo questo porto naturale che si entrava sicuramente tramite uno sfondamento che c'era come verso il già mare. c'è un canale comunque, no? E la stessa cosa su questo lato. Questa era un'area portuale grandissima dove loro trovavano riparo o di mare di levante o di ponente. Ho capito, qui c'era il porto, protetto dal promontorio e dalla laguna e collegato alla città di Alatri. Ma allora Circe? Quando arriva Ulisse, quando arriva qua, trova un'isola, dice l'isola di Ea. Però potrebbe essere che la maga Circe con i suoi incanti in realtà sia la stessa isola che trattiene Ulisse per un anno. Per un anno. Come lo trattiene? Perché magari lui, visto il mare mosso, si infila in una di queste aperture, di queste lagune. Poi quando finisce la mareggiata per uscire, il mare invece con la sabbia ha richiuso l'uscita.
quindi aspetterà un anno che si verifichino le stesse condizioni nello Per stesso periodo riandarsene. stagionale per riandarsene. Quindi la magia della maga in questo caso è proprio una costrizione, diciamo, Naturale. tipo meteorologico. Che piacere! Questo è il circolo Canottieri Sabaudia, che si affaccia sul lago di Paola, cioè sullo specchio d'acqua interna diviso dal mare dalle dune della spiaggia. Ti senti a casa tu, che il Circolo Canottieri di Mantova collegato al Circolo Canottieri di Sabaudia. L'acqua è sempre quella ferma, che non ti fa venire mal di mare. È stata la duna che ci ha cambiato la vita a noi. E cioè perché vi ha separato. Questo cordone di sabbia, in effetti, è lei che ha creato poi la palude e poi che ha creato tutto questo ben di Dio. Mozzarella, ricotta. Tanto poi si va a pagaiare. La zucchina è un prodotto tipico del territorio. Siamo in corsa per ottenere il riconoscimento europeo. Infatti la zucchina viene aggiunta anche per esempio nei piatti a base di mare. Ti posso consigliare un vino da sabbia? Ci abbiamo un'enologa. Moscato di Terracina spumante. È particolare perché è uno spumante secco a base moscato. Io attacco. Cosa? Gli schiaffoni con zucchine e mazzancolle. Sono schiaffoni freschi e abbiamo abbinato il crostaceo con il sapore dolce della zucca. Scusa, loro sono dell'Istituto Statale Alberghiero di Formia, tutta una formazione professionale per rivalutare i prodotti tipici. Intanto stanno passando le canoe tipiche, ma prima di andare in canoa dobbiamo finire la nostra ricerca sul campo. Assaggiando si impara, ed è vero, impari il territorio, impari il suo clima, le tradizioni, l'artigianato. Per quello che uno si sacrifica e mangia. Salsiccia al coriandolo scherzerino. Il migliore prodotto della nostra provincia di Latina. Il coriandolo è un cucino del finocchietto ed era un grosso antibatterico, lo usavano i Longobardi, ecco perché è arrivata fino a noi. Mi sono proprio tirato su da morire perché ho mangiato il coriandolo, poi l'antibatterico, gli antiossidanti. Cioè, un uomo nuovo. Qui, con la scusa delle paludi da sfruttare e poi da bonificare, ci sono arrivati tutti, da tutte le parti. Quindi qui abbiamo il circolo, rappresenta anche in questo senso tanta gente diversa che viene da tanti luoghi diversi. Tanto che lei parla io mangio. Mangiamo? Sì, buon appetito! Qui nel circolo Canottieri Sabaudia, sul lago di Paola, dopo mangiato, ci tocca la ricostruzione storica delle gesta dei popoli del mare. Siusi è inflessibile. Che fatica! La ciurma degli argonauti per caso va a prepararsi, assieme agli amici canottieri. L'antico romano, Lucius Infabulus. Tanto sono romani che si fa originale. Faccio la parte dell'Etrusco. Imbarcato con Enea in questo caso. Enea. Qualcuna. Tatuaggi di guerra. No, lui è molto bello, ma lui rema solo? Lui rema? Posso fare anche altre cose, ditemi che No, lui tu stavi bene in piedi, capito? Perché sei possente. Guarda lì. non ci sono le spine, invece guarda dopo magari. Faremo con quello che abbiamo. Bisogna pagaiare. La pagaia, da un punto di vista scientifico, deve essere all'altezza più o meno dell'ascella del pagaiatore. Hollywood, voglio il produttore, il costumista, lo scenografo. Adesso lo mettiamo in acqua. Eccola qua, Argo, la nave degli Argonauti, che in realtà è un dragone. Ma il Dragon Boat, da dove viene? Che tradizione è? Che storia ha? Ecco, 2000 anni fa è nato da un poeta cinese che per protestare contro il governo di allora, che non è tanto diverso dal governo di adesso, insomma, si buttò in mezzo al fiume. E tutti i pescatori, siccome c'erano i piranha, i pesci cane, per salvare il corpo di questo poeta, che era un idolo nazionale, sono accorsi con questi barconi, 20 posti, 40 posti, battendo i tamburi per far scappare i pesci, per salvare il corpo di questo poeta. Allora, pronti? Par di vederli, gli antichi popoli del mare, navigare in queste paludi che offrivano cibo e riparo, da dove si poteva dominare il mare con le sue isole ricche di minerali, per costruire poi città con mura ciclopiche che rappresentarono l'avamposto della civiltà pre-romana. Ricapitolando,
Abbiamo intrapreso un rigoroso percorso gastrofilologico. Siamo partiti dalla mozzarella di bufala, dal vino moscato di Terracina, abbiamo preso degli schiaffoni, abbiamo remato controcorrente, ma alla fine siamo arrivati a tracciare un ritratto storico e naturalistico del territorio. Fare archeologia sperimentale è un lavoro duro. Voglio tornare a lavorare. Sembrava un incubo. Le galere erano così, dalla mattina alla sera. Sono qui sotto le mura d'Alatri, mura veramente enormi, altissime. Chi ha costruito queste mura? Che mistero c'è sotto? Cerchiamo di svelarlo, appunto, assieme a tutta una serie di amici che mi aiuteranno. Il primo degli amici che mi viene in aiuto è Ornello Tofani, studioso di mura megalitiche e in particolare della Porta Minore, che ha sul suo architrave 3 falli, simbolo per Ornello delle 3 stelle della cintura d'Orione. Questa è la Porta Minore. Questa è la Porta Minore. E questi sono i falli che sono stati scalpellati intorno all'800. Scalpellati? Cioè resi irriconoscibili. Purtroppo forse davano fastidio alla vista del Papa e sono stati tolti dai ben pensanti, come hai visto, di Alatri. Allora vediamo come erano fatti. Abbiamo uno centrale e 2 laterali. Perché il fallo? Simbolo di fertilità, simbolo di cose, ma anche questa presenza del 3. Del 3, infatti questo mi ha spinto a cercare poi Orione. Infatti la Porta Minore mostra nel cielo le 3 stelle della cintura di Orione. La stessa cosa che succede con le piramidi egizie. Sono all'interno della Porta Minore, quella dei falli. Questa scala non c'era nell'antichità e probabilmente questo fatto permetteva a questa uscita di essere più larga e di riuscire a vedere ancora meglio le 3 stelle della costellazione di Orione e alla loro uscita dall'inquadratura, diciamo, l'arrivo della stella Betelgeuse, che è l'ultima della costellazione di Orione. Questo cosa vorrebbe dire? Ornello, che si è dedicato a questo aspetto dell'archeoastronomia? Io ho iniziato questa ricerca perché mi ero stancato di essere considerato romano, cioè non possiamo mettere queste mura che sono romane, non esiste proprio. Qui io con le mie ricerche stiamo intorno al 1200 avanti Cristo. L'ultima stella se ne va e della cintura e appare l'ultima stella della costellazione che è Betelgeuse in alto a sinistra. Erano pazzi questi antichi. Era una testa fra le stelle. Ma ecco un altro amico con cui continuiamo il percorso sotto le mura megalitiche di Alatri. È Adriano Forgione, si occupa di misteri da oltre 15 anni. Nemmeno lui crede, come vuole l'archeologia ufficiale, che le mura siano state costruite dagli antichi romani. Dovevo venire a Alatri per vedere la madre di tutte le mura megalitiche, nel senso che, dice, Micene, Troia, non c'erano mura così. Sono lunghe più di 2 chilometri, ci sono 6 porte. Le mura di Alatri, in effetti, sono enormi. Però questa scala non c'era, è stata fatta sempre per la visita del Papa, sì, no? È ottocentesca la scala. Quindi, scusami, allora era ancora più profonda, ma ancora più alta questa porta? Sì, assolutamente sì. Oltretutto devi considerare che noi quelle mura che vediamo oggi non sono all'altezza originaria, erano ancora più alte perché la parte superiore dei blocchi è crollata. Quanti metri saranno? Ma io non lo so, a occhio e croce saranno circa una decina. Fuori erano veramente per le porte? Per le porte, sì, sono i fori per i giunti. Quello che dice Giulio Mai, appunto, a proposito di queste porte, è che tutta questa costruzione non sarebbe stata fatta per la difesa, ma a scopi sacrali. Senti Adriano, è abbastanza difficile pensare che tutto questo, uno sforzo del genere, sia stato fatto per uno scopo spirituale e non materiale. Però io mi fido di te, perché tu da quanti anni è che fai questa ricerca? Da più di 15 anni. Allora a un certo punto o sei un maniaco o probabilmente te ne sei convinto. Sai, tu devi considerare che tutte le grandi opere che ci vengono dal passato sono sempre state motivate da un anelito sacro, grandi cattedrali, templi d'Egitto, piramidi. Tutte le civiltà hanno sempre voluto e cercato il sacro per costruire queste enormi costruzioni. Ecco perché oggi noi non costruiamo più niente di così bello, perché manca questo anelito di elevazione verso lo spirito.
Ma chi veramente ha costruito queste mura? Rimane un mistero. Secondo Virgilio, però, qui per primo venne Saturno dall'etereo Olimpo e riunì e diede legge al popolo che qui si trovava e determinò che questo luogo si chiamasse Lazio. Beh, i Ciclopi in effetti, secondo il mito, erano fratelli di Saturno, che a sua volta pare che non fosse un dio, ma un re in carne ed ossa, venuto fin qui dall'Attica, in Grecia, e che quindi potrebbe benissimo essere stato il re dei tuoi Ernici. E Don Giuseppe Capone, primo studioso delle mura di Alatri, ricorda che gli Ernici, guerrieri cattivissimi temuti dai Romani, vestivano con una pelliccia di lupo ed erano armati di 2 lance e portavano come segno di riconoscimento un sandalo solo. Ma è come viene descritto Giasone, il capo degli Argonauti. E degli Ernici Virgilio dice anche che discendevano dai Pelasgi. Ma allora tutto torna, è tutto collegato. Fammi capire, i miti ci tramanderebbero in modo simbolico una storia davvero accaduta? Sì, e mi piace pensare che Enea, discendente degli Argonauti, abbia vagato alla ricerca delle sue origini sotto queste mura, costruite dai giganti. Sono una gigantessa.